Quando è morto raggiungisi Se cade bene, se no la spada Se cade bene, se no la spada Lo affronterò con la sinistra Lo affronterò con la sinistra Lo sai che andiamo di fretta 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 E solo si hai un po' di soddisfazione E solo si hai un po' di soddisfazione E solo si hai un po' di soddisfazione Se uso la mano derecha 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 Lo finisco subito Lo finisco subito E fai come te pare E fai come te pare Fai attenzione Mai fidarsi di gente mascherata Fai attenzione Mai fidarsi di gente mascherata fai attenzione mai fidarsi di gente mascherata io aspetto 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 faticoso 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 non vorrei essere scortese ma ho più difficoltà di quanto non sembri non vorrei essere scortese ma ho più difficoltà di quanto non sembri non vorrei essere scortese ma ho più difficoltà di quanto non sembri. Non vorrei essere scortese ma ho più difficoltà di quanto non sembri. Perciò ti prego di non disturbarli. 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 Non potresti accelerare un po' il passo? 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 Se proprio hai tanta fretta potresti calarmi una corda o un ramo d'albero o fare qualcosa di utile. Se proprio hai tanta fretta potresti calarmi una corda o un ramo d'albero o fare qualcosa di utile. E sto è vero! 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 visto che te stoi aspettando per ucciderti. Questo complica un pochino il nostro rapporto. Questo complica un pochino il nostro rapporto. Questo complica un pochino il nostro rapporto. Però, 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 però. Prometto che non te ucciderò finché non arriverai a chi sopra. Prometto che non te ucciderò finché non arriverai a chi sopra. Molto confortante. Ma temo che dovrai aspettare. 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 Odio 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 aspettare. Ah no, grazie! Ne ho conosciuti troppi di spagnoli! Che devo fare per farmi credere? Che devo fare per farmi credere? Che devo fare per farmi credere? Non lo so quello che vuoi! Giuro sull'alma di mio padre Domingo Montoya che arriverai qui in cima vivo. Giuro sull'alma di mio padre Domingo Montoya che arriverai qui in cima vivo. Giuro sull'alma di mio padre Domingo Montoya che arriverai qui in cima vivo. Giuro sull'alma di mio padre Domingo Montoya che arriverai qui in cima vivo. Giuro sull'alma di mio padre Domingo Montoya che arriverai qui in cima vivo. Giuro sull'alma di mio padre Domingo Montoya. Giuro sull'alma di mio padre Domingo Montoya. Grazie ancora! Perdonami curiosità! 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 Cominci sempre così le conversazioni! le cominci sempre così le conversazioni le cominci sempre così le conversazioni mi padre fu trucidato per un ombre con sei dita mi padre fu trucidato per un ombre con sei dita mi padre fu trucidato per un ombre con sei dita mi padre fu trucidato per un ombre con sei dita mi padre fu trucidato per un ombre con sei dita mi padre fu trucidato per un ombre con sei dita mi padre Mi padre fu trucidato per un ombre con sei dita. Era un grandissimo spadaio, mi padre. Quando il ombre con sei dita venne a ordinarle una spada especial, mi padre accettò. Quando il ombre con sei dita venne a ordinarle una spada especial, mi padre accettò. Quando il ombre con sei dita venne a ordinarle una spada especial, mi padre accettò. Quando il ombre con sei dita venne a ordinarle una spada especial, mi padre accettò. Quando il ombre con sei dita venne a ordinarle una spada especial, mi padre accettò. Ce lavorò un agno intero paraferlano. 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 Mai vista una più bella. Mai vista una più bella. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. E l'ombre con sei dita un giorno venne a reclamarla. senza desider una palabra e l'ombre con sei dita gli spaccò il corazón. Io adoravo mio padre, io adoravo mio padre, io adoravo mio padre, io adoravo mio padre, perciò naturalmente sfidai l'ombre a duelo, perciò naturalmente sfidai l'ombre a duelo. Perciò naturalmente sfidai l'ombre a duelo. I persio, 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 i persio. E l'ombre con sei dita mi lasciò vivere. E l'ombre con sei dita mi lasciò vivere. E l'ombre con sei dita mi lasciò vivere. Ma mi segnò le guance. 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 Ma mi segnò le guanci. Un dici anni. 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 Montoya. Tu hai ucciso mio padre. Preparati a morire. Non hai fatto altro che studiare la scherma. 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 Non hai fatto altro che studiare la scherma? Il fatto è che non riesco a incontrarlo solo 20 anni ormai e incomincio a perdere la esperanza. Il fatto è che non riesco a incontrarlo solo 20 anni ormai e incomincio a perdere la esperanza. Il fatto è che non riesco a incontrarlo solo 20 anni ormai e incomincio a perdere la esperanza. Il fatto è che non riesco a incontrarlo solo 20 anni ormai e incomincio a perdere la esperanza. Il fatto è che non riesco a incontrarlo solo 20 anni ormai e incomincio a perdere la esperanza. Il fatto è che non riesco a incontrarlo solo 20 anni ormai. Io ti auguro proprio di trovarlo un giorno. Io ti auguro proprio di trovarlo un giorno. Ti auguro proprio di trovarlo un giorno. Sei pronto allora? Sei pronto allora? Sei pronto allora? Che lo Sio no sei stato molto generoso. Che lo Sio no sei stato molto generoso. Che lo Sio no sei stato molto generoso. Mi sembra un bravo hombre. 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 Mi duele matarti. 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 In quartia. E sta susando la difesa d'anfiere, eh? E sta susando la difesa d'anfiere, eh? È giusta sul terreno accidentato. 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 si capisci Ma trovo che la torre annulli la testucina. Non credi? Si capisce. Ma trovo che la torre annulli la testucina. Non credi? Non credi che la torre annulli la testucina. Ho lavorato molto per diventarlo. Grazie. Ho lavorato molto per diventarlo. Grazie. Ho lavorato molto per diventarlo. Grazie. Ho lavorato molto per diventarlo. Admito che sei più bravo di me. Admito che sei più bravo di me. Admito che sei più bravo di me. Allora perché sorridi? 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 Perché io sono una cosa che tu non sai Perché io sono una cosa che tu non sai Perché io sono una cosa che tu non sai Perché io sono una cosa che tu non sai Perché io sono una cosa che tu non sai Io lo so manchino Io lo so manchino Sei sta la usina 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 Se sta la usina C'è una cosa che devo dirti Dime C'è una cosa che devo dirti Dime, c'è una cosa che devo dirti. Dime, c'è una cosa che devo dirti. Dime, c'è una cosa che devo dirti. Dime. Neanche io sono mancina. Dime, c'è una cosa che devo dirti. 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 Credimi, nutro una grande stima per te. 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 Inconcebibile, inconcebibile. Inconcebibile, inconcebibile. Inconcebibile, inconcebibile. Lei dalla me. Lei dalla me. Lei dalla me. Raggiungi senza fretta. Raggiungi senza fretta. Che devo fare? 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 tu finisci la finisci la matur finisci la finisci la maturator finisci la finisci la maloda a modo mio grazie vizzini Grazie, vicini. Grazie, vicini. Prendi uno di quei sas. Prendi uno di quei sas. Ti nascondi dietro il masso. Ti nascondi dietro il masso. Tra qualche minuto l'uomo in nero arriverà di corsa da dietro la curva. Appena la sua testa è visibile, tiragli una sassata. Appena la sua testa è visibile, tiragli una sassata. Appena la sua testa è visibile, tiragli una sassata. Appena la sua testa è visibile, tiragli una sassata. Appena la sua testa è visibile, tiragli una sassata. Appena la sua testa è visibile, tiragli una sassata. Appena la sua testa è visibile, tiragli una sassata. Appena la sua testa è visibile, tiragli una sassata. Appena la sua testa è visibile, tiragli una sassata. Appena la sua testa è visibile, tiragli una sassata. Appena la sua testa è visibile, tiragli una sassata. Il modo mio non è molto sportivo. Ho sbagliato, mira apposta. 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 Se voglio, non sbaglio. Se voglio, non sbaglio. Se voglio, non sbaglio. Ne sono comito. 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 E ora che succede? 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 Ci affrontiamo come natura vuole. Da veri sportive. Da veri sportive. Da veri sportive.